Ma la scrittura poetica è qualcosa che permette di con poco affare assai cose. Dunque, penso che ciò che mi interessa a me in questa scrittura qui è tutto l'ambito di connotazioni, ciò che apporta connotazioni finalmente. E giusto appunto scrive in lingua corsa e inserisce in un universo altro di connotazioni e pure così lampa un di che a tempo arrega un'identità e che arricchisce finalmente qualcosa di più largo che si potrebbe chiamare come modestia l'universale. Ma mi pare che il piacere di scrivere in poesia è legato a che una specie di jubilazione di petto a connotazione. Bisogna un po' mica di, si dipende di personalità, c'è da camparsi in parecchie maniere nella vita, il piacere c'è, sempre. No, penso che io ho acquistato abbastanza tardi a poesia, forse che in gioventù avevo altri piaceri che non mi hanno mica portato non qui su a principio, ma ho scritto abbastanza tardi e i miei primi versi sono stati in Bonifazinco. E dopo che ho conosciuto un mondo di accorsitudini, sono passato alla lingua corsa. E qualche volta ho fatto qualche passo in francese così, ma la lingua di creazione va è la lingua corsa. È qui che trovo finalmente un piacere perché è una lingua che è stata di nuovo travagliata e elaborata a tempo attraverso un'epoca di studi. Ma bisogno no, penso che no. Apparecchi lati, qui si può distinguere a tempo l'attività di paroliero, perché trova domanda per canzoni di no, e l'attività di poeta. A questo livello qui, forse che nella canzone cerco di volte a lampare una specie di vernice un poco anziana, per dare qualcosa che mi piace, un certo arcaismo ai cose, o allora è stato tutto affatto moderno. Ma in poesia è altro affare e torno a dire che a connotazioni vale sempre di no. Se c'è un peso di tradizioni sarà piuttosto in de l'accosto di tale idiomatismo che è rinnovato per costruire a vigore. Per un esempio che mi viene così, di qualunque, dico come tornato in una poesia, di qualunque. È una maniera di pidare o tradizionali e di vanno una vigore nuova. E mi gioco così con questa lingua e in questo universo qui. E tutto ciò che ho scritto ho ripreso dopo in tematica in lingua corsa. No, è importantissima la lingua, è qualcosa di fondamentale e giusto appunto apre tutto questo universo qui e che dopo apre la possibilità di traduzione perché ha il piacere di essere stato tradotto di nuovo e il piacere di scoprire finalmente lo sbocco, i scarti a distanza e tutta questa barcata qui che ci porta in altro. Ha già scritto un Bonifazinco, ma cade anche qua di scrivere un Bonifazinco, ma e soprattutto mio babbo, che è stato un esempio e che ha scritto tutta la sua vita poesia in Bonifazinco. E il Bonifazinco è la prima lingua che ho inteso. Dunque, sono passato al corso appena più tardi o a tempo, ma con una storia familiare appena particolare. Ma infatti, in una libertà che pido in un corso io, questa libertà è arrivata da un Bonifazinco. Da un fatto che io mi posso mica arrugginare in portivicciaccio, in sartinese, anche meno in bastiaccio o in balagnino, e la rugioniera a piede un Bonifazinco e dopo la lingua corsa diventa un spazio di libertà e a tempo è un luogo dove o Bonifazinco apparisce a certi lati perché tutto è tutto finalmente. Quando si tratta di Bonifazinco è soprattutto roba parlata,
qualche canto, qualche proverbio così. No, il Bonifazinco è molto importante da me, da misura che Chiugu confondiu Bonifacio e a Corsica. Avendo i miei parenti arrugginati allo stesso luogo di Bonifacio, essendo di giusto, non è mica paese, non è che uno. E quando ero giù, che facevamo a barcata tra Marseglia, perché sono stato arrivato a Marseglia, tra Marseglia e a Corsica, Bonifacio e a Corsica era la stessa affare. Dunque, Simon di qui dopo si sono acconciati con la conoscenza e l'uso letterario, ma sono sempre stati intrecciati. Gli influenzi sono stati parecchi e infatti ha avuto come tutti questi influenze di poeti classici imparati a scuola, penso a Baudelaire, Rimbaud e tanti altri, recitazioni che noi facciamo in scuola e che quantunque marca a Barcellona. Dopo c'è stata finalmente studi corsi e l'influenza di poeti corsi che sono stati studiati. Non ho mica fatto altri studi io fuori di essere maestro in informazioni, non ho mica fatto studi universitari, altri che gli studi corsi. Dunque ho una specialità letteraria che mi porta a conoscere dunque i grandi poeti di l'epoca, Giacomo Fusina, Gian Teramurocchi, Giacomo Thiers, tanti altri, sono stati un'influenza maggiore in la concia della lingua poetica. E poi quando si è trapassato questa tappa di studi corsi, c'è stato tutti scontri arregati dall'università in della rete che si è messa in piazza qui e devo dire che in un passaggio di una poesia più tradizionale a una poesia più ammaestrata, in un verso corto, in una forma corta, tutto questo, c'è stata l'influenza di poeti portoghesi, per esempio Casimiro de Brito e Rosalie Branco, o altri poeti come Katunaric in Jugoslavia, per l'epoca, in Croazia, e tutto questo ha fatto un ambito che mi ha assai influenzato. A tratto di silenzio, bonaccia morta, russo sireno, torlo di paci che si pone in piccioli nell'olio marino senza vridia, manco una vela sulca l'aria piombina, si sticchisce un ricordo in addurdiolera di un tempo.